Dichiarazione? Dichiarazione? Oscar! Bravo Oscar! Alessio! Alessio! Non ho sbagliato, non ho girato la testa. Ma che cari... Alessio! Se defino uno di quello che adesso fa il fatto. Giorgia, Giorgia! Ohhhh! Diciamo a cosa è nativa! Siamo a facendo 5. andiamo non ti ho preso bene perché sei passato fuori dall'obiettivo si è andato su troppo alto chi è che manca? telpa e via galla dov'è? il galla è già andato è già sceso?